Buongiorno, oggi giornata nuvolosa, piove, ormai è così da una settimana, ma ci siamo abituati. Oggi volevo parlarvi di due cose. La prima è Burioni, o in arte Bubu, come lo chiama il Greg. Bubu, o Burioni, che dir si voglia, ha annunciato il silenzio stampa fino all'autunno, affermando che gli mancano molti suoi studenti e che addirittura vuole scrivere un testo universitario. Strano, perché fino a qualche settimana fa, quando andava a prendere fior di quattrini da Fazio per sparare stronzate, casualmente i suoi studenti non gli mancavano. Adesso, la cosa che mi preme, che voi dovete capire di Bubu, è che Burioni non è lui il cattivo. Burioni è un burattino qualsiasi come Conte. Conte è il burattino di Bill Gates, ormai lo sappiamo tutti. Risponde alle sue telefonate proprio come un cagnolino. Prende milioni, dà milioni al giorno a Bill Gates. Dovete capire che non è Burioni il cattivo, Burioni è un burattino semplicemente come tanti altri. Un'altra cosa di cui mi premeva parlare oggi, vorrei rispondere a un video che ha fatto il Greg circa una settimana, 10 giorni fa, poi se mi ricordo ve lo metto anche giù in descrizione. Il Greg, in una frase, ha affermato che dopo la presunta pandemia, dopo la presunta emergenza sanitaria, perché anch'io ho dei dubbi, io non è che ci credo, poi al massimo faremo anche qualche video per approfondire questo argomento, ma anch'io non ci credo più di tanto. Però, ritornando al punto, il Greg ha detto che dopo la presunta pandemia, emergenza sanitaria, adesso medici e infermieri sono tutti a casa a non fare un cazzo. Allora Greg, ma ti sei bevuto il cervello? Perché tu devi un attimo pesare ciò che dici, perché sei una persona intelligente, sei fonte di ispirazione. Greg, tu mi hai fatto svegliare, mi hai aperto gli occhi su un sacco di cose, ma a volte spari stronzate. E te lo devo proprio dire, a volte spari stronzate, perché non mi puoi venire a dire che medici e infermieri adesso non stanno più facendo un cazzo solo perché è finita l'emergenza. Non è assolutamente così, Greg, perché le altre malattie, le altre patologie, i pazienti malati continueranno sempre ad esistere, caro il mio Greg. E niente, io oggi volevo dirvi questo. Vi ricordo sempre che i video di questo tipo vengono cancellati, vengono censurati senza apparenti motivi. Io già col primo video ho riscontrato qualche problema, mi toglievano qualche iscritto, le visualizzazioni non quadravano, ma vabbè. Quindi vi ricordo di iscrivervi e attivare la campanella in modo tale da non perdervi i video appena vengono caricati prima che li cancellino.